Lugui, con il numero 11, il cantano Giampaolo Parazzini. Lugui, con il numero 11, il cantano Giampaolo Parazzini. Lugui, con il numero 11, il cantano Giampaolo Parazzini. Lugui, con il numero 11, il cantano Giampaolo Parazzini. Lugui, con il numero 11, il cantano Giampaolo Parazzini. Il numero 12, il cantano Giampaolo Parazzini. Il numero 3 di� code builtono, il caute, concentraggio per la campanita. Il numerooundingia, con il numero 11, il cantano Giampaolo Parazzini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.